bellissimi, puoi farli. Buongiorno a tutti, benvenuti alla presentazione della guida Veneto e Veneti dell'autore Marco Zonta. Io porto innanzitutto i saluti e le scuse del presidente Roberto Ciambetti, che avrebbe voluto essere qui oggi, ma purtroppo è stato chiamato a Bruxelles al Comitato delle Regioni e non è difficile comprendere che doveva per forza essere là, e quindi, malgrado sia stato uno dei primi lettori di questo libro, si scusa con l'autore e con voi tutti per non poter essere presente. Veneto e Veneti non è una guida, non ha l'ambizione di essere il classico manuale di storia del Veneto, di cultura veneta, quelli approfonditi, quelli alle volte anche pesanti da leggere. Mi piace definirlo come una sorta di bignami, l'abbiamo usato tutti il bignami, penso, alle scuole. È un bignamino scanzonato che è ironico, capace di autoironia e grazie alla sua leggerezza e semplicità di linguaggio offre al lettore comunque indicazioni, notiziole, sintesi che aiutano a capire meglio la nostra cultura, la nostra realtà veneta, andando ben spesso al di là di quelli che per noi sono gli stereotipi. Così sorprende trovare, ad esempio, fra i personaggi famosi Christine de Pisan, si legge così? Sì. Grazie. Nata Cristina da Pizzano, dopo Maria di Francia era la prima scrittrice di professione e comunque la prima storica di professione che credo sia sconosciuta ai più, non solo a noi in Veneto. Ed è un peccato perché Cristina fu una vera femminista antilitteram, che ebbe il pregio di sollevare alquanto sdegnata per prima la questione femminile, dopo che aveva letto due opere rispettivamente di Boccaccio e di Jean de Meaux, per i quali la donna è per natura un essere vizioso. Ecco, voglio dire, Veneto e Veneti è capace di spingerci fra il serio e il faceto, ma sempre con il sorriso comunque sulle labbra, a ripensare a questo angolo d'Europa, il nostro Veneto, la nostra meravigliosa terra e il suo meraviglioso popolo. Non c'è nessun sciovinismo in quello che vi racconto, nessuna autoesaltazione, quanto un modo simpatico per invitarci alla riflessione. Ogni popolo, ogni regione ha grandi valori, bellezze, storie da raccontare. Mi piace pensare a Veneto e Veneti come all'abito di Arlecchino, con tanti colori messi assieme, capaci di creare un'armonia allegramente magica, senza bisogno dell'armocromista, ovviamente. Arlecchino per il Veneto non è poi diverso da Bertoldo in Emilia o dal Bianco Pulcinella. Ogni regione ha le sue maschere, le sue dignità e le sue storie, che sarebbe bello poter conoscere, a maggior ragione oggi, quando la televisione ormai parla un italiano romanizzato nella sintassi e nella pronuncia, negando la principale ricchezza di queste nazioni, le sue culture regionali. Ecco allora, trovate 100 domande e 100 risposte su Veneto e sui Veneti. Un libro da leggere e rileggere, magari sorridendo, come quando arruola tra i Veneti il famoso Troiano Antenore, fondatore di Padova, che ci fa pensare una curiosità fra le tante. Per noi Veneti non esiste lo straniero, il cosiddetto estraneo, un fiastrano, insomma. Casomai noi altri in Veneto abbiamo il foresto, colui che viene da fuori. Così il foresto Antenore diventa Veneto ad honorem, al pari di tanti di noi che, giunti nella nostra terra, si sono innamorati tanto da non poterla lasciare. Pensiamo a Petrarca, ma anche a Shakespeare, che al Veneto dedicò opere straordinarie. Non ultima la storia d'amore, che conosciamo tutti benissimo, quella di Giulietta e Romeo. Io vi auguro buona lettura e adesso passo la parola all'autore, che saprà incuriosirci ancora di più su questo libro. Marco, sì. A te. Allora, buongiorno a tutti. Mi chiamo Marco Zonta, mi sono Veneto, mi vivo in Veneto e mi parlo Veneto. E ora, vi dico che fondamentalmente questa guida che ho scritto parte da un principio, che è la gratitudine. E c'è gratitudine per i nostri vecchi. Quindi l'idea che il Veneto sia lingua
riconosciuta a livello regionale e che sia riconosciuta dall'UNESCO, quindi a livello internazionale, e che stranamente si sono dimenticati gli italiani di dire che è una lingua. Quello che voglio fare è dare un senso di riconoscenza ai nostri vecchi che parlava come so devo parlarmi adesso. Prima di cominciare a fare un po' quello che è la presentazione della mia guida, voglio farvi sentire il spirito di questa guida qua, attraverso le parole di un grande cantante moderno veneto che si chiama Giorgio Gozzo. Davide, siete voi? Mi son toso fortunà, fin da boccia viaggià, ma mi son sempre sentito da Dio ogni volta che tornavo in Rio. Anche in montagna, al mare o al lago, dentro di me pensavo a Cassago. Mia madre diceva che ero mona a preferire Cassago a Barcellona, a Londra, a New York o a Parigi, ma amico sempre amai i miei campi e i miei amici. Certo, in giro che c'è tante robe belle, non sono mica deficiente, ma forse il bello del mio paese è proprio che non che sei niente. Come se fosse ancora tutto da dire, da inventare, come se non che fosse meriti preesistenti di cui potersi vantare. Come fa spesso chi è nato su una bella città di storia o su una spiaggia con perfetto tramonto. Ecco, qui là fai fighi, ma che trovasa tutto pronto. E il bello invece qua, te che da catarlo dentro di te, sognarlo e farlo vivo ogni dì. Però dopo il tuo veramente e nessuno mai ti porterà via. Anzi, insieme a quei come te potrai sentirla tutta sta magia. Sarà che in pianura tra nebbia e panocce l'occhio si posa sempre vicino, che se solo il cielo a farmi sognare da quando so piccenin. Continuo a guardar su e forse se per quello che sono ancora qua a far quello che mi piace. L'orizzonte ti fai da te, ma non sta a pensare che voglia dir vivere una vita in pace. Bisogna aver fede, coraggio e una missione speciale. A mia è di fare amare a me terra a livello internazionale. La prima volta che sono stato a Hollywood mi sono sentito mai, vi dico. 4 stesso un marciapiede onto e se da una vita che ne dici che questo è figo. E il ponte del Mussato a Cassago è una roba eccezionale in confronto. Se che nessuno se ne rende conto. Perché tutto non è come che sei realmente, ma come che ti conta. La gente delle robe guarda solo che appunta. E qua, de che il poco che gemo, se parla spesso mai. Ma vi immaginate se attaccassimo tutti a vederlo eccezionale? Con non te che niente, robe semplici e importanti e diventa gigantesche. Te si costretto ad andare a fondo su robe, storie d'amore, no tresche. E se che sei una roba su cui go scavà fino al sfinimento, se che cantare nella mia lingua è il mio più grande godimento. Mi piaceria tanto che un domani tutta generazione e capisse che essere te stesso fin in fondo ti puoi dare grandi soddisfazioni. Mi piaceria che cantare in veneziano, padovan, vicentino, rovigotto fosse una roba che fa il botto, che la gente non si vergognasse più del nostro accento, che fosse considerata una roba figa dal Trentin fino al Salento. Non per essere meglio di che altri, anche perché in tante robe non sarissimo, ma può darissimo essere migliori se tutti le credessimo. Al de fora di qualsiasi politica che spesso si appropria dei sentimenti per fare i suoi interessi. Sarebbe bello riscoprire noi stessi, nella musica, nell'arte, creando nuove tradizioni, ma forse a fine, chi che lo farà, resterà sempre che i 4 goldoni. Che tra l'altro goldoni, quello vero, o che aveva capito 300 anni fa girando il mondo. Se che la gente si cade smentegata e crede che fin fondo, coltivando un senso di inferiorità rispetto a che altri, che par sempre più fighi, più giusti, più scaltri. Sarà che ai miei occhi vedo sempre tanta fuffa e poca sostanza, ma mi fermo qua e vi lascio i miei pensieri e qualche canzone nata dentro sta stanza. Ecco, sono il presidente dell'associazione CEA Venetia e questa associazione praticamente ha l'ambizione di valorizzare e promuovere la nostra cultura. E soprattutto, anzi, si indica paitosi. Io non uso mai la parola giovani perché mi pare che quando dico giovani devo parlare qualcosa come tipo i dinosauri. No, i nostri tosi veneti, che noi sono i veneti del Veneto, perché tanta gente pensa che noi altri siamo veneti perché viviamo in una regione che si chiama Veneto, non è così. Il Veneto come regione nasce nel 1948 e il primo consiglio regionale del 1970, a giugno. Quindi prima ci chiamavamo Veneti, quando eravamo sotto l'Austria, si chiamavamo Veneti quando eravamo sotto
i francesi, se chiamavamo veneti quando era serenissima, se chiamavamo veneti quando era i franchi, gli ostrogoti, i visigoti, e se chiamavamo veneti quando erano i romani, tant'è che i romani i negari con una terra, nel 7 d.C., quindi si parla tanti anni, si chiamavano veneti anche prima, si chiamavano veneti fino a 3500 anni fa, nell'età del bronzo. Quindi non c'erano ancora i romani, che erano i veneti. Noi altri abbiamo una cultura, un patrimonio artistico-culturale che è immenso. Noi altri si dice che abbiamo circa 1/6 del patrimonio artistico mondiale, occidentale, intendiamo. Ma sembriamo che non interessa. Noi altri ne dice che siamo un popolo dei greci, dei briagoni, dei bestemmiatori. Noi altri siamo come regione, siamo la prima regione per volontariato, per esempio. Razzisti, è difficile dire che i veneti sono razzisti, tenendo conto che Antenore sta forse il primo nostro emigrato. E l'altro giorno ho fatto un giro sul Borchio e a un certo punto a guida mi ha detto se andai alla Malcontenta. A un certo punto vedo un affresco e vedo come si chiama gli elmetti che usavano gli antichi greci? Cimiero, no? Dovrebbe essere cimiero. E era azzurro. E ho detto, guarda, l'azzurro è proprio il colore dei troiani. E mi sono detto, ma sarà che sia vero sta roba qua? Ero sono andato un po' in cerca, no? Perché a guida mi ha detto, no, è fantasia, ok. E ora partiamo dal presupposto che Troia è esistita e Iaga Troa, quindi si sa qualcosa. Dopo il fatto che ne parli Eschilo, Tito Livio, Plinio il Vecchio, Catone, Omero. No, consideriamo, questa fantasia, vabbè. Comunque chiuso il capitolo Antenore, che è il primo dei personaggi che io elenco qua. Quindi si parlava valorizzazione e promozione. Valorizzazione è praticamente, fondamentalmente, a lingua. Perché a lingua? Perché mi considero a lingua e il sangue che gira attorno alle vene della cultura veneta. Se noi altri perdiamo la lingua, la cultura perde l'anima. Noi altri dobbiamo conservare la lingua. È importante conservare la lingua, ma non per noi altri, ma per rispetto, per gratitudine. Per gratitudine dei nostri vecchi, di quello che è passato, e soprattutto per i nostri migranti. Mi so un ex metalmeccanico che con un programma laboratori studenti si gallerea a Venezia e conoscendo un mio zio, non so se un senatore della Lega di tanti anni fa, che ha aperto dei centri universitari nel Sud America, sono andato in Sud America, sono stati 10 anni nelle nostre comunità venete. Come spesso dico, noi altri non abbiamo idea cosa vuol dire il senso delle radici. Noi altri sappiamo da dove siamo venuti, sappiamo chi sono i nostri genitori, chi sono i nostri nonni, trisnonni, che tra parentesi praticamente tutti parlavano veneto. Per loro no, per loro è importantissimo sapere da dove chi viene. E noi altri dovremmo avere anche un obbligo morale di essere presenti, ma veramente. Qua ho indicato che c'è qualcosa come 200 associazioni dei veneti all'estero. C'è i consolati, c'è le nostre ambasciate. Noi altri potremmo avere relazioni culturali, scambi commerciali. Oltretutto loro sono nel BRICS, che probabilmente sarà una grande macroeconomia. Potremmo avere i rapporti proprio anche professionali tra i tosi brasiliani, per esempio, argentini, australiani, e qua nel Veneto e viceversa. Fondamentalmente, quando parlo di promozione, intendo proprio questo: riuscire a far passare la nostra cultura, non solo i tosi qua nei Venezie, cioè la regione Veneto, la regione Trentino,
nella regione Venezia Giulia e nell'Istria, e poi anche le nostre comunità che ci sono in Sardegna e nel Lazio, che ormai le stiamo perdendo. Ma appunto anche la promozione negli altri paesi. Di cosa allora? La lingua, la cultura veneta e la storia veneta. Hanno fatto un'inchiesta l'assessorato alle politiche sociali di Padova per sapere se i Tosi sapeva della nostra immigrazione. 1 su 10 che sentio della nostra immigrazione. 5 milioni di veneti ise partì. 5 milioni sono tanti. Sono dei veneti, poi sei tretini, friulani, giuliani. C'è intere città dedicate a noi altri, ai nostri posti. Nova Vicenza, Nova Bassano, Nova Treviso, Nova Padova. Ma sembriamo quasi che ci dismetteremo. E sapete una roba che mi ha veramente colpito, che io pensavo ultimamente, è che noi altri abbiamo sto tenore di vita, tutta questa agiatezza che abbiamo noi altri, e mi sono domandato, ma da dove viene tutta questa agiatezza? Dove viene tutti questi skate, tutto questo nostro vivere bene? E ora ho pensato, ma se nel Settecento che erano gli aristocratici si teneva a terra e il 99% di noi altri come discendenti lavoravamo là come contadini. Dopo c'è stata l'unità d'Italia. Con l'unità d'Italia c'è stata una crisi perché gli aristocratici sono stati soppiantati dai borghesi. E se gli aristocratici che interessava il titolo, il prestigio, ai borghesi no, interessava i skei. E quindi bloccati le zone demaniali, non si poteva più entrare nei boschi attorno alla legna perché c'erano i carabinieri che ti arrestava, non ti potevi portare a vacchetta e così siamo stati costretti a emigrare. Ma ora, dopo che abbiamo avuto un'intera guerra mondiale, cioè un fronte era qua, ma ora come che siamo riusciti? Io dico, ma come che siamo riusciti? Vagonate di soldi che arrivano dai nostri immigrati. Sembra impossibile. Io faccio tutti gli immigranti. Io faccio gli africani adesso. Perché? Perché vuoi avere un contatto con la loro terra d'origine e cosa fai? Che manda skate. Però, come è successo a noi altri, ai nostri immigranti, dopo diventa scomodi. Vogliamo dismentegarsi di loro e se siamo riusciti a dismentegarsi, tant'è che una persona su 10, un toso su 10, sa qualcosa dell'immigrazione. Dei motivi dell'immigrazione, nessuno ne sa. Ho fatto, quando ho cominciato quando mi sono laureato proprio qua a Ca' Foscari, sull'immigrazione veneta, il professore mi ha detto, guarda, te da fare una tesi sull'immigrazione veneta. Mi ha detto, ma quanti veneti che sarà là? E ora c'è poi il computer, mette come diciamo Zonta, bene, e ora mette Zonta, viene fuori 600 epicentro Bassano, sì 600 però. Guarda, in Brasile ce ne sono quasi 10.000. Ho detto, ma come è possibile che mi non so niente di sta gente? Perché non sei scritto sui libri di storia? Perché? E ora ho detto, ma aspetta un attimo, ma perché sei partito? E ora ho fatto le ricerche. E dopo sono andato in Drio. Ho detto, ma ora che sei in Drio? E ora mi sono domandato, ma come si casca a Repubblica di Venezia? Sì, è arrivato Napoleone, ma basta, appunto. Non si sa niente. E anche la storia della regione Veneto. E prima come si chiamava? Non te lo trovi? E tre Venezie. Ma mi provo a domandare, dico a uno, ma te si ti parlare di tre Venete, tre Venezie? Sì. Cosa sei tre Venezie? E mi guarda e mi fa, ma Venezia? Mestre? No, guarda, io ho detto, ti sei un attimo fuori strada. E ora dico, ma come sai che non sa cosa vuol dire tre Venezie se lo sentiamo continuamente? E dopo mi sono detto, ma che non lo so neanche a me? Non lo sapevo ma per il Ministero della Pubblica Istruzione mi dovrei insegnare nei superiori, nei licei scientifici. E non so cosa vuol dire tre Venezie. Dove sono in cerca di sapere cosa è tre Venezie? Su Google.
Allora mi viene fuori che tra Venezia è Venezia Giulia, vabbè, la Venezia tridentina, cioè Trento, e a Venezia Uganeo, chiamata anche Venezia propria, il Veneto. Ma perché non so sta roba? E prima, se c'era tre, come si chiamava prima? Si chiamava Venezia? Come Venezia, a città, no? Era un po' come il Messico. C'è lo Stato del Messico e c'è la città del Messico. E c'era Stato di Venezia e la città di Venezia. Sì, ma prima Venezia non si chiamava neanche Venezia, si chiamava Rialto, per dire. E prima, come si chiamava? Si chiamava Venetia, perché era il nome latino, che oltretutto è un pluralia tantum, ma qua non va a massa, per conto che... Comunque c'è tantissime curiosità sulla nostra storia. E ora praticamente scomincio sto libretto facendo una dedica. Dico ai vecchi e ai bocci di tutte epoche, a tutti i popoli d'Italia, perché mi faccio questo per il suo Veneto, ma se fosse sardo faria lo stesso, se fosse siciliano faria lo stesso, anche se fosse Zulu. A tutti i popoli e le genti d'Italia, la loro millenaria storia, il loro patrimonio culturale, le loro lingue, usi, costumi e tradizioni. E ora qua mi scomincio con i personaggi che potrei raccontarvi adesso, ma siccome ho fatto una storia se arriviamo alla fine che riesco a stringere, perché è un problema parlare massa, come tutti i veneti, e vi racconterò. E comunque che i personaggi, e qua i personaggi parte da Antenore, mitico, fondatore, poi San Marco, Marco Polo, Caboto, Pigafetta, Palladio, Canova, Casanova, Vivaldi, Goldoni, cioè noi altri, ma veramente, noi altri abbiamo, nell'architettura abbiamo il Palladio, nella scultura abbiamo il Canova, cioè abbiamo di quei giganti, nella pittura abbiamo Tiziano, nella musica abbiamo Vivaldi. Cioè, ma noi altri siamo una Rolls Royce degli anni 50 messa in garage senza benzina a Salà. Perché? Non ho controllato quanti Miss Mondo è. Non si è detto che non che sia. Papi comunque ne abbiamo voi 10, Sì. Va bene, dopo parlo di luoghi, ma quei diciamo per dar polpa, ok? E invece la questione nasce con la storia, origini e storia dei Veneti. Origini e storia dei Veneti. E ora sto libretto qua, che mi dico sempre di metterlo in bagno sul termosifon, perché così se lese. È diviso in 100 pillole e quindi è più facile così non so riuscire. Però non è un libretto che è innocuo, non è innocuo. Questo qua mi devo dedicare, mi pare, 7-8 pagine solamente sulla storia, perché la storia è lunga, non ho messo praticamente, ho messo solo una parte, però è nato per creare curiosità. Però non è scritta la storia da un punto di vista italiano, è scritta la storia da un punto di vista veneto. Vi faccio un esempio. Allora, nella prima guerra mondiale, i veneti, Uganei, erano sudditi dei Savoia, secondo regno d'Italia dei Savoia, perché il primo è quello di Napoleone, ma ci siamo dimenticati, non importa. Nel secondo regno, sudditi dei Savoia, combattevano con i cugini austriaci. Sì, però, che se era veneti, che era sudditi degli Asburgo. Ma in realtà no, te conto. E se era veneti, non parliamo di loro, no? No. Però appunto, vedendo da un punto di vista veneto, parliamo di loro, sì, e come? E quindi, quando mi parlo dei veneti, allora, in questa ultima edizione mi ho fatto anche l'anno che purtroppo ho fatto anche i disegnetti, così è più semplice. Voi altri magari non riuscite a vederlo, ma facciamo così.
Ah sì, capito tutti il libretto? Non è vero. Vabbè, comunque se questa è la storia dei Veneti, così se quella di Venezia, così se quella d'Italia. Ok? Quindi sarebbe anche importante che sapessimo queste robe qua, perché se del 3500 a.C. segno fino al 6 d.C., quindi siamo in piena età del bronzo. Dopo c'è il periodo latino-romano, che va dal 6 d.C. fino alla caduta dell'impero romano d'Occidente, diciamo, con l'arrivo dei Visigoti e degli Ostrogoti. Venezia non esisteva. Esisteva Padova, fondata mitologicamente da Antenore, e questa era una terra dove si parlava in veneto. Dopo mi parlo di Veneti medievali, che già era divisi tra i Veneti marittimi, appunto della zona di Venezia, che era collegata con Bisanzio, e il resto invece che appunto prima sono entrati i Longobardi, dopo ci sono stati i Franchi, eccetera. Parlo della Quarta Crociata, che io sinceramente mi vergogno un po' di come che è andata, per il fatto che abbiamo saccheggiato Costantinopoli e non si era più ricepato. Una delle due robe che non sono massa fiero. E poi parlo un po' della questione dell'arrivo di Napoleone, della dichiarazione di guerra francese e della spartizione della Venezia. Ma vedete, ci sono cose, io adesso non vorrei allungarmi, però vedete, i Veneti non erano neanche considerati, cioè erano considerati popoli, ma in realtà erano considerati genti. Sì, tant'è che Tito Livio diceva, c'è una frase che dice gens veneti appellati sunt. E genti, quindi quando tante volte la gente mi dice vabbè, ma quei di Ciosa non si capisce quando chi parla, è totalmente diverso da quei di Padova. Sì, ma noi altri perché voglio dire anche a quelli che vive a Firenze, parla diverso da quelli che vive a Siena o a Lucca, quindi non è quello il punto. Però come genti, come popolo, Inega sempre è considerato popolo, con la nostra tradizione, la nostra cultura e tutto quanto, e fino agli austriaci però. Dopo basta, noi non siamo più stati popolo, 400 anni di repubblica, la nostra lingua è diventata un dialetto. No, io dico gli italiani, lo Stato italiano, la Repubblica Italiana, il Regno, quello che è, insomma. Però appunto per l'UNESCO la nostra è una lingua. Va bene, dopo vado avanti con la Venezia Euganea e il Regno di Savoia, e qua andiamo nel punto dolente, che io sento molto dolente, che è la grande immigrazione della Venezia Euganea. Allora, dico solo queste tre parole e dopo lascio il posto a Erma Medrano, anzi alla canzone che ha scritto sull'emigrazione. Ecco, come prima abbiamo visto Giorgio Gozzo, che è riuscito a riassumere quello che io non so buono, perché mi lancio, a riassumere, no? Anche Herman, che è il pilastro della musica moderna veneta, è riuscito a riassumere la sensazione dell'emigrazione. Io scrivo solo: con la piemontizzazione della Venezia Euganea, leva obbligatoria di molti anni, fortissima tassazione sui beni di consumo della classe popolare, praticamente che ha messo a tassa sua poenta. Il 30% della popolazione fuggì dal Regno d'Italia per trovare riparo nei paesi del Sud America. Mi metti la canzone d'Herman? È una storia che non si racconta mai. In 100 anni, più di 5 milioni di veneti fuori da stare io. Emigrazione massiccia, in cerca di fortuna, in cerca della vita meglio. Un fiato di tempo fa, qua si faceva fame, sì. Si arrava coi mussi e i brassi, no col same. Brezoeato, matteato, simionato e donoeato, i partiti, ieri corre beato e trincanato, sì. E il gran se batteva man, mica qua trebbia, tanta
fadiga e se mangiava pane nei via. Cacco con cappusso, su colco formenton, Paian insieme a Masarocco, Quai e Capon. Dal bo, dal bum, dal ben, dal cin, dal pra, dal col, dal gal, dal zin. Dai libera, dai mora, dai via. Dai vedova, dai posta, dai pria. Tutti quanti, tempi in cui a terra non la aveva e ori, no. E te dovevi stare ai capricci dei signori. Foghetti dei legnetti, nelle case dei poretti, Diese Fioi che dormiva dentro sui cassetti. Se stava sempre ben perché il dottorino che ne era. Qua a mangiare se risciava in caga era. E tanti assava tutto ne a disperazione pinnera. E a mare pare i fioi a mugliera. Se stava sempre ben perché il dottorino che ne era. Qua a mangiare se risciava in caga era. E tanti assava tutto ne a disperazione pinnera. E a mare pare i fioi a mugliera. Stati Uniti e Canada, ormai Gamese e Italia. E il resto sei in Belgio, Germania, Australia. E il toso nega scritto che se arriva un po'. Mico brassi buoni, mamma so che gli farò. Qua che avemo tutto e fortunatamente non mi manca niente, anche a terra finalmente. Sente come gli altri, è un poco in esso meglio. Se questo sia un sogno, chissà che non mi sveglia. Fanton, canton, frison, cusson, peron con moron, tengo insieme con casson. Rampin, rampon, rampado e rampasso, meneghini, menegon, menegay e menegasso. Qua e se domanda dove che sendai? In Cile, Brasile, Argentina e Paraguay. Posti sconosciuti senza indicazione alcuna, pa' inventarsi una vita e provare a far fortuna. Se stava sempre ben perché il dottorino che ne era. Qua a mangiare se risciava in caga era. E tanti assava tutto ne a disperazione pinnera. E a mare pare i fioi a mugliera. Se stava sempre ben perché il dottorino che ne era. Qua a mangiare se risciava in caga era. E tanti assava tutto ne a disperazione pinnera. E a mare pare i fioi a mugliera. I sugno, i bugno, i gomiero, i maniero, i bullo, i scantamburlo con il masiero, e i niero, pattareo, coppaiano, chineo, coccararo, i senta via tutti con Santeo e coppitaro. Quei che restava se ranciava con quel poco, gli era poi in terenga e sempre stesso tocco. Svegliasse senza il soe pa' lavorare i campi, e tanti pa' andare avanti gli era e i migranti. Buso, busato, busetto, busin, buson, businaro, buseghin e busoin. Baldo, baldato, baldane, baldin, baldon, baldassa, baldaneo e baldassin. Se partivo dai campagne con poche finanze, assando poco niente e pieni di speranze. E stappo poi azione, adesso in certe condizioni, non se gade smentegade e paese del cartone. Se stava sempre ben perché il dottorino che ne era. Qua a mangiare se risciava in caga era. E tanti assava tutto ne a disperazione pinnera. E a mare pare i fioi a mugliera. Se stava sempre ben perché il dottorino che ne era. Qua a mangiare se risciava in caga era. E tanti assava tutto ne a disperazione pinnera. E a mare pare i fioi a mugliera. Tutti gas offerto, ognuno qua sua storia. Pa' stare un poco meglio, senza sognare a gloria. E dopo gli Esposito, Illo Bello e Santa Fe. Gas speranze anche a Cheng, Dimitri e Mohammed. Bravo Herman. Bravo Vecchio. Ecco che, cioè, a me veramente quello che si è io, Giorgio Gozzo ed Herman, che più mi riassume tutto, per me siamo dopo. Niente. Oh signore. E ora niente, dopo il libretto continua con un'altra parte importante che è appunto la lingua. La lingua che cioè, se scriveva in Veneto 100 anni prima che scrivessi in Toscana, vorrei dire pure qualcosa, no? Il primo documento in volgare è stato trovato a Verona. È stata una lingua, no, il Veneto è una lingua letteraria, una lingua diplomatica, una lingua scientifica. Ci sono tantissimi scritti in Veneto, però sembra che non ce ne siano. Ho messo scrittori, ci sono vari scrittori in lingua veneta. Parlo del Talian, che è il veneto che viene parlato nelle nostre zone di emigrazione in Sud America, soprattutto in Brasile. Parlo dei cantanti che anche questo mi ha impressionato. Ora, almeno sapevo che c'erano tanti così, adesso ci saranno manco una quarantina tra band, cantanti, solisti che canta in lingua veneta. I nostri tosi abbiamo insegnato a parlare italiano, però si canta in Veneto, a lingua d'amore. Noi altri dovremmo portarla fuori la lingua, sostenere i nostri cantanti, i nostri musicisti moderni, perché per carità, Vivaldi, Tartini, però ci sono
ci sono gli artisti moderni e all'estero vorrebbero conoscerli. Non avevo detto una parte importante, che praticamente attraverso C'è Venetia dà molto spazio cerca di dare molto spazio ai cantanti, agli artisti moderni veneti, e fermo tutto quanto con i sottotitoli in veneto, ma soprattutto che traduzione in maggiori lingue di immigrazione. Quindi qualsiasi cosa, per esempio questa canzone è stata dopo tradotta in spagnolo, in portoghese, in inglese, ovviamente in italiano, purtroppo ne manca il francese, ma in modo che i nostri tosi sappia all'estero, proprio per ritornare al discorso di prima, che tanti i vuoi sapere da dove che viene. Tanti veneti nati da immigranti, tanti discendenti veneti, e vuoi sapere da dove che viene. E con questo libretto mi piacerebbe tanto che venisse pubblicato anche nelle altre lingue e spedirle magari nelle nostre associazioni. Marco, siccome qua dei mica su ghine pochi, cosa c'è da fare? Bisogna chiudere velocemente. Chiudo. Allora, chiudo dicendo che mi ha fatto molto piacere stare qua con voi. Per me è anche un risultato essere qua e dire quello che tengo tanto. Voglio ringraziare la Regione Veneto perché deve avermi invitato, Milena, Erma. Voglio ringraziare anche il Presidente, il Paron de Casa, la Banca Centrale del Veneto Centrale che ha creduto in questo progetto, ma fondamentalmente vorrei ringraziare i nostri vecchi. Mi ho un senso di gratitudine che è fortissimo e spero di aver fatto un omaggio a tutti loro e vi ringrazio voi altri. Grazie Marco. Io devo ringraziare anche l'Atelier Vicentine nella figura del presidente Alessandro Mocellin, che è presente per l'organizzazione. Grazie Morena. Questo, chi non ce l'ha, lo troviamo in libreria. No, allora, praticamente, siccome questo qua sono state fatte delle copie, però diciamo che per averlo bisogna iscriversi all'associazione, C'è Venetia, assieme alla quota dell'associazione, che sono 15 euro, viene spedito a casa. Bene. La guida e la tessera, ovviamente. E quindi ti scriviamo? Sì. Ok. Grazie Marco. Grazie. Grazie a voi.